Anche se le abbondanti nevicate certi anni coprono pascoli e mughi e i fabbricati delle malghe, l'estate corre in fretta verso le quote più alte del nostro altipiano. È al bosco che le tarde nevicate sono davvero dannose. Gli alberi, risvegliati in maggio dal cuculo ed entrati in vegetazione, si ammorbidiscono e il carico della neve pesante li fa schiantare o divelgere. A fine maggio, dopo aver allontanato la giovane figlia che era rimasta con lei per un anno, la femmina del capriolo era andata a cercarsi un posto tranquillo dove partorire. Di solito è con esposizione a sud, coperto da bassa vegetazione, o un prato con erba alta e folta. A 2 ore dalla nascita, i piccoli sono già in grado di stare in piedi e succhiare il primo latte. Dopo la poppata, la madre si discosta di pochi passi e fischia debolmente. I piccoli, nascosti tra l'erba, restano immobili e invisibili, privi anche di ogni odore. E quando niente si muove nel prato e nessuna ombra compare, nessun rumore, allora un sottile e quasi a noi impercettibile fischio comunica loro: «Io sono qui, non muovetevi!»